Caltagirone estate 2018, dal 21 luglio al 20 agosto, i dipinti del maestro Lorenzo Chinnici. Lunedì 23 luglio, serata alla villa, con concerto e fuochi d'artificio. 24 luglio, notte bianca delle chiese. 24, 25, 31 luglio e 1 agosto, corteo storico del senato civico. 24 e 25 luglio, 14 e 15 agosto, la scala illuminata, spettacolo unico al mondo. 28 luglio, notte bianca dei musei civici. A Caltagirone, sino al 30 settembre, eventi, arte, cultura, tradizione e gastronomia.